Ciao ragazzi, mancano due giorni al Genfest 2012 Ska miga bene buona by me oh stand by me stand by me stand by me stand by me let's breathe do do 3 4 we sing it that's rich Lasbridge, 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 Lasbridge! Ok. Buona buona. Vai pure. Uuuuk! Uuuuk! Ok. Lasbridge! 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 Stanno quasi per aprire le porte. Ci siamo, let's bridge! Stanno quasi per aprire le porte. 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 Stanno quasi per aprire le porte.